Per favore, signore mio sogno. Grazie tanti, signore mio genero. Ora mi, servo mia netta la promedella? Sì, signore mio marito. E come fai? La poverella non sappia nello che disegna, è tan felice che fico. Sì, quella bambina sentiva molta falta da mamma della, signore mio genero. Il tuo figlio, penso che era certo, levandola di volta. Ecco, io também acho agora e uma a meno pra me ficar beirando nesta casa. Questa casa é a minha casa, signora Anacleto. E a minha filha e a minha netta chora aqui o quanto quiser, capisce? Eu não falei nada. Tô breve, teu figlio fica quieto. O meu marito tá nervoso por causa de questa situação, meu pai? Vê se não amou a pazienza dele, caspita. Sì, vai bene, vai bene. E me disculpa, signore mio genero, eu não vou falar niente più. Eu sou meu sogro pode falar conto que você é, porque eu vou me deita. Buonanotte para todos. Por que está acontecendo? Francesco, amore mio! Mas eu não falei nada demais, Inessa. Não me fico liando com essa cara. O que é que foi, amore mio? Non c'è niente, niente, niente. Come nada, Francesco, io nonca ti vi assin. Non fai niente, Paula, mi ha detto, vè. Ma io sono tua moglie, Francesco, e io non gosto di te ver desse jeito. Sono i miei negozi, Paula. Non c'è niente a ver con questo. Ma io penso che il governo che è interagente di vese. E il tuo figlio? Ainda viaggia in un'ora adesso. Non, ma non è così. Non adattava a nada, ma non torna a vivere qui con me. Mi fala, Francesco. Fai una delle tue fabbriche? No, no, no. Ainda no. E non sai mai cosa fare per evitare questo. Ma, mamma mia. Non ti preoccupi con questo, amore mio. C'è un assoluto mio, eh? Ma io sono tua moglie. Io credo che você cuida tua fabbrica che ama Carnau, che lei mi faise un grande favore, va bene? Eh? Ma se fu preciso, se fu per te ajudar, io vendo quella fabbrica, Francesco. O vendo, per prima o che apparecè. Vieni, vieni, vieni. A fare questo, non preciso fare questo. E da qui. Io vorrei poter te ajudar, Francesco. Mi dà paura di vedere questo jeito. Ma perché paura? Perché se accontesse alguna cosa con você, io morro. Non vai con te senada, eh? Non vai con te senada. T'ho un poco cansado. Lo sai isso. Non vai con te senada, amore mio. Perché domani è un altro giorno. Se falove, domani, amanhã, è un altro dia. Eh? Il bianco di una schiuma, mio cuore peregrino.